Ciao ragazzi, bentornati sul canale. Oggi ho il piacere di presentarvi una delle accette da bushcraft campeggio, probabilmente la più attesa dell'anno 2024. Parlo della Ultaforce Dvardala. Scusate, ma nel bosco scende ancora un po' di pioggia, dietro di me c'è una cascata e magari l'audio non è dei migliori. Un amico era molto indeciso su questa accetta, io morivo dalla curiosità di provarla, non ho resistito, nonostante il tempo non sia dei migliori, ma voglio comunque portarvi la mia recensione, presumo la prima in YouTube Italia, della Ultaforce Dvardala, in modo tale che possiamo vederla anche un po' nel bosco come lavora. Ero troppo curioso. L'accetta si presenta in questo modo, arriva con il suo foderino diverso dalle altre Ultaforce. Questa qui è la Ekelund, ok, abbastanza ben fatto, vedete, simbolo della bandiera svedese. Si apre in questo modo, si allenta semplicemente e si tira fuori. Questo è il suo fodero. L'accetta ha un'ottima affilatura, vi faccio vedere il profilo, ok? Il peso è di circa 1 kg con il fodero, 9,60, 9,50 senza. La lunghezza dell'accetta è fuori tutto di circa 45 centimetri, 45 centimetri circa, ok, per un tagliente utile di 8 centimetri, 8 centimetri di tagliente. Si impugna bene, si riesce a impugnare abbastanza vicino. Ultaforce la definisce un'accetta ibrida, perché praticamente è stato combinato alla testa della Abi Forest con un manico più sagomato, ok, per creare appunto questa accetta ibrida. Il filo è tirato a specchio, lo vedete, e arriva di fabbrica molto ben affilata, devo dire. Qui posso farvi vedere una comparativa tra, anche a differenza di pesi, la Ultaforce Ekelund, ok, siamo qua, quindi vedete anche di lunghezza, c'è circa un palmo di lunghezza, e la Ultaforce Ekelund siamo su 1,1 kg con il fodero, quindi pesa un etto e mezzo di più, 1,170 kg circa col fodero, ok, e è più lunga, ok. Qui invece abbiamo la Gränsfors Bruks Small Forest Axe, la vedete, il peso ragazzi è pressoché identico, cambia veramente questione di qualche grammo, con la differenza, eccola qua, che la Small Forest è leggermente più lunga di circa 4-5 centimetri. Questa è la differenza che vedete. Vi faccio vedere anche il profilo delle teste. La Small Forest è molto più sottile, ok, e anche il tagliente è un pochino più sottile. Il peso è pressoché identico ragazzi, varia poco di qualche decimo, di qualche decina di grammo, ok, tutte e due forgiate, ok. Queste sono le accette a confronto, è il confronto probabilmente più diciamo equilibrato, ok.
La Dvardal appunto viene definita un'ibrida proprio dalla Ultaforce, nei cartellini che vi arrivano viene definita un'ibrida, un'accetta che può spaziare la chiamano anche hunting axe, quindi accetta da caccia, accetta da bushcraft, accetta da campeggio. Sono molto curioso. A due mani ragazzi la impugnate così, riuscite, però ovviamente siete al limite, ok? Il peso della testa siamo intorno ai 700 grammi di testa, 650, dovremmo essere lì, il peso è quello ragazzi. Sopra è in questo modo, vi rifaccio vedere il profilo e andiamola a vedere come lavora sul campo. Allora ragazzi, eccola qua, abbiamo detto circa 45 cm di lunghezza, ok, 8 cm di tagliente. Questo è il suo profilo visto da sopra, ibrida, quindi testa della Abi, manico curvo, bella ergonomica, materiale del manico Icori americana, ok, accetta forgiata, acciaio al carbonio, tirata a specchio, la linea premium di Ultaforce, quindi dove c'è la garanzia a vita per quanto riguarda la testa. Qui c'è una pianta molto secca, voglio andare a vedere come penetra, quanto entra nel legno, le sue doti di penetrazione. Con due mani ragazzi siete svantaggiati, ok? Ce la fate ma non è molto comoda, devo dire. Si riesce, però vi viene da andare con la destra sopra la sinistra, ok? Viene più naturale usarla a una mano. O così, o così. Naturalmente ragazzi, quando cioppate dei pezzi di questa dimensione vi porta ad impugnarla in questa maniera, così, non così, così. Voglio tenermi alto per non sbattere a terra e per farvi vedere meglio l'inquadratura.
dentro secco, ragazzi, secco.
Questa è una pianta già spezzata, questo è un pezzo che è rimasto, ve lo voglio far vedere qui sotto, qui la differenza tra la Ultaforce Dvardala e la Gransfors Bruks Small Forest Axe. Allora, Ultaforce Dvardala, adesso questa è anche una pianta già bella morta, però farvi vedere, tende a incastrare meno, Gransfors Bruks Small Forest Axe. Vedete? Adesso questo si muove, però siamo arrivati praticamente. Allora ragazzi, vi posso già dire che nello spacco in questo modo mi piace tanto, perché questa curvatura fa sì che andate a toccare col manico in questo punto, la mano non vi batte sul legno e ha una discreta capacità di spacco. Questa cosa è molto comoda, sto aprendo un pezzo lungo e molto fibroso e nodoso. Lo giro, ok, a questa altezza, guardate le fibre al suo interno, vedete? Era molto lungo e molto intrecciato, diciamo. Nello spacco è andata veramente bene. Mi piace molto questa ergonomia.
Allora ragazzi, qua continua a piovere, ok? Quindi immaginate il legno tutto bagnato, ok, scivoloso. Questo qua è anche un legno molto intrecciato, quindi dividerlo non è come la legna quella bella dritta, ok? Però cerco di farvi vedere. Vedete, l'accetta è già entrata, ma il legno ovviamente essendo molto ramificato, questa parte inferiore ancora tiene. Guardate che torsione che sta facendo. Niente ragazzi, sto legno è non ne voleva sapere di aprirsi. Guardate che giro che ha fatto, guardate. Però l'abbiamo aperto, una spirale praticamente. Andiamola a vedere un po' nel fino. Ovviamente si presta bene anche, ok, a realizzare un picchetto e anche ovviamente dovrebbe lavorare bene anche sul lavoro di fino. Dovrebbe. Sì, dai, se fate in questa maniera sì.
Questo legno è bastardo, ragazzi, lo vedete da qua, guardate qua, ha tagliato di netto questa ramificazione. Allora ragazzi, eccoci qua, Ultaforce Dvardala. Non ho resistito e sono dovuto venire a provarla nel bosco. Ok, il filo è ancora, non ha subito nessun tipo di danneggiamento, lo vedete, ha fatto chopping, spacco eccetera, affilata molto bene. Vediamo, adesso il foglio è tutto bagnato perché praticamente, ragazzi, continua a piovere, c'è l'umidità del 100%. Comunque vedete che l'accetta taglia ancora bene, vedete? Ripeto, il foglio è completamente bagnato, ok? Però devo dire che il filo ha tenuto bene, non ci sono danneggiamenti, segni eccetera eccetera. Perfetta. Allora, l'accetta eccola qua. Che dire su questa accetta? Ragazzi, abbiamo una buona concorrente della Small Forest Axe della Gränsfors Bruks. Small Forest Axe della Gränsfors Bruks, un pochino meglio a livello di chopping, probabilmente un pochino più penetrante perché come vedete è anche un po' più sottile. Ok, ve le metto qua così le vedete bene. Ok, è un pochino più penetrante, però devo dire che a spaccare, a aprire mi sono trovato meglio con la Dvardala. Ok, il peso, ragazzi, è lo stesso, la lunghezza, la Gränsfors Bruks è più lunga di questo che vedete, circa 5 cm, vogliamo dire 5-6 cm, quindi è quasi 50 la Gränsfors, e invece la Ultaforce, il Dvardala, siamo sui 45 del fuori tutto. Il peso è il medesimo, ok? Devo dire che nello spacco mi è piaciuta tanto, soprattutto nello spacco quando il legno invece di metterlo in piedi lo mettete appoggiato, perché questa curvatura vi preserva, vi potete andare a battere sul tronco da questa parte e vi preserva la mano dagli impatti, ve la tiene lontano dal tronco quando è messo per lungo. Quindi questa curvatura qui per questo tipo di scopo l'ho trovata molto utile. Nel chopping, ragazzi, a due mani non ce la fate, cioè ce la fate ma io personalmente non mi sono trovato benissimo, mi viene da, come con la Ultan, impugnarla così, e così si ha anche un'ottima presa, abbastanza di controllo, perché comunque essendo bella curva qua l'accetta non si muove una volta presa a due mani. Penso di avervi detto tutto. Il peso siamo intorno a 1 chilo, Ivory americana per il manico, acciaio al carbonio forgiato per la testa siamo intorno ai 700 grammi, ok? Sul fino forse mi aspettavo qualcosina di più, però ragazzi è sempre un'accetta, non è un coltello, però si riescono anche a fare truccioli, che poi non sarebbe il suo lavoro, tra virgolette, è il lavoro di un coltello. E nell'intaglio va anche abbastanza bene. Io adesso ho fatto solo delle punte, non è che mi sono messo a fare cucchiai eccetera, perché c'è anche il diluvio universale, ma diciamo che nell'intaglio va bene, si controlla bene. Questo profilo che è leggermente curvo ma non tanto, vi permette di lavorarci bene, di controllarla bene, non vi scappa. La danno anche come accetta da caccia. Beh sì, se dovete tagliare, fare diciamo a pezzi, no, della cacciagione, potrebbe lavorare bene, però io solitamente quelle da caccia me le immagino un pochino più curve, tipo la hunting axe della Gränsfors,
l'Underax della Gränsfors Brooks o anche la Ekelund, ok, vedete che è un pochino più, ok, più curva, vedete le differenze? Però sicuramente che se glielo mettete davanti non è che gli mettete paura, insomma, a questa accetta. È abbastanza contenuta, ragazzi, è abbastanza portabile, un'accetta che secondo me da campeggio, comunque anche da trekking ci può stare. Trekking ovviamente se avete in mente di bivaccare, campeggio, trekking, caccia, un'accetta abbastanza versatile, la considero proprio una bella accetta versatile. Che dire, consigliarvela, ve la consiglio se state cercando qualcosa sul genere come prestazione vicino alla Small Forest Axe di Gränsfors, ma magari ecco vi piace più questo tipo di design, tipo da carpentiere quasi, ok? Che dire, ragazzi, qui sopra, mentre la Small Forest è bloccata solo dal cuneo in legno, questa ha anche un cuneo metallico di sicurezza. La testa, ragazzi, non dà segni del benché minimo movimento, qui si è solo assestata, bella ferma, non dà segni assolutamente di nessun tipo di gioco. Il suo foderino ve l'ho fatto vedere, eccolo qua, nuovo foderino per la Hultafors, ok, sempre molto semplice, molto basilare. Ragazzi, non sono le finiture che avete visto sulla Anica, quelle lì, quella probabilmente è l'accetta che per quello che mi riguarda a livello di finiture è il top del top, però ragazzi devo dire che è una bella accetta. La AB Forest non ce l'ho, ok, però sono sicuro che avendo un manico da 60 cm potete impugnarla sicuramente per abbattimenti o lavori più pesanti, ovviamente è più prestante, però questa sicuramente, ragazzi, è più portabile e devo dire nello spacco con il tronco messo per lungo va davvero davvero bene. Che dire, ragazzi, il video si conclude qua. Per qualsiasi domanda fatemi sapere, scrivete sotto il canale, scrivete i commenti e ci vediamo al prossimo video. Ciao!